quando una mamma parla, non ti tempo a sentire, a mettere da tutte le cose. Tanto una mamma può aspettare. E solo quando si fa vecchia e ti pigliano i rimorsi, tu vuoi stare accontentato. Quando una mamma sta malata, si nasconde una malattia, perché solo essa può soffrire. E ti regalano un sorriso quando cerca qualche cosa. Ti puoi sempre accontentare. E ti pensi. E ti convoglio quando stai dormendo come se fosse sempre piccerilla. Ti viene a carezzare, ma non ti fa sciatare. E ti guarda. Si accorge che tu ancora la assomigli, ma rende il cuore suo come è contento. O tempo può fermare, poi non si fa lasciare. Quando una mamma non ci sta, si resta sulla camminata, a stessa strada 1000 volte, non ti volesse mai fermare. Guardando il tempo che è passato, vedi tutto che è scontato, non ti aspetta niente più. Quando una mamma se ne chiude, vedi il treno che è partito e non lo può più pigliare. Appena l'ansia che ti piglia, hanno fumato di sigarette, hanno via che hai fatto già. Sì, sì, come c'è un po' di bagno, mi ricordo, quando tornava e te ne aveva paura e si aggrappava a te, non ti lasciava più. Sì, sì, contando loro l'attimo e minuto, volessero annulare già sta vita, ma vita che sta qua, e tu sapevi già che una mamma, ma non ti può accattare. Nessuno ci aiuterà, una mamma. Grazie, grazie. Mamma mia. Grazie. Grazie. No, veramente, guarda. E beh. È perché poi ognuno di noi ha la sua mamma, no? Quindi è una cosa che ti Io penso tocca proprio il che cuore. la grandezza della madre, sì, purtroppo non la conosciamo quando non ci sta più. No. Quella, Poi io con mia madre avevo un rapporto troppo bello, perché mamma quando mi chiamava Nino D'Angelo No, stava basta, nervoso, mi diceva Nino D'Angelo. Dai, basta.